Vi faccio vedere una ricetta del tonnato molto facile. D'estate, quando si mangia il tonnato, non si ha molta voglia di star lì a cucinare, mettere su pentoloni, far passaggi, salsine, cose strane. Quindi con 2 soli passaggi vi faccio vedere come fare un tonnato semplice. Cominciamo a far arrabbiare gli ortodossi del tonnato. Io non uso il vitello per motivi etici. Se volete faccio un video e ne parlo, ma io la carne di vitello non la uso. Userò un'arista, che tra l'altro è la carne forse più diffusa per fare il tonnato, anche se poi dopo dicono che è vitello, non è quasi mai vitello. Oppure potete usare anche una fesa di tacchino maschio, bella grossa. Una bella pentola di acqua bollente, deve essere già bollente, quasi che bolle. Ci metto dentro una cipolla, 2 foglie d'alloro e la mia carne. Questo pezzo di carne sono circa 800 grammi. Ho usato un'arista molto magra. Intanto che cuoce la carne, che deve cuocere un'ora, preparo la salsa. Ma dopo vi parlo ancora della carne perché ne vale la pena, ma faccio vedere una salsina tonnata furba, diciamo furba, veloce, ma comunque con ingredienti di qualità. Utilizzo della maionese già pronta, 300 grammi, ma se volete che vi faccia un video su come si fa una maionese classica, maionese furba o maionese vegana, scrivetemelo nei commenti. Ci metto 200 grammi di tonno, tonno di alta qualità, quindi il tonno deve essere quasi quanto la maionese. Poi ci metto una manciata di capperi, se sono quelli sotto sale lavateli bene. Una cosa sulla maionese, la vera ricetta tradizionale antica prevede che siano usati i tuorli dell'uovo, in questo caso 3, con 300 grammi di olio, però fate la maionese che è praticamente la stessa cosa e fate prima. Aggiungo anche meno di mezzo bicchiere di vino bianco, è proprio tipo 3 cucchiai di vino bianco secco, che serve per dare quella punta di acidità e di rotondità alla salsa, è molto importante il vino, e metto tutto nel frullatore. Faccio girare a velocità massima per una trentina di secondi, dipende un po' dal frullatore. Dovete ottenere una bella salsina bella liscia. Non ho messo l'acciughina. L'acciughina è facoltativa, chi piace, chi non piace, gli dà un po' di saporino in più, è molto buona e anche un pizzicore particolare, però a me non piace, i miei ragazzi non la mangiano, non l'ho messa, ma vedete voi, se volete metterla la mettete. Ora chiudo subito la mia salsina e la metto in frigorifero, è importante che sia fredda. Torniamo alla carne, vi ricordo era 800 grammi di arista magra di maiale, va bene anche la fesa di tacchino, altrimenti se volete usare il vitello si usa il magatello o il girello o al limite lo scamone, che però se usate lo scamone deve essere legato perché non tiene la forma. La carne ha cotto un'ora, però è cotta, però la sento un po' troppo durina, quindi gli faccio fare ancora 15 minuti. Questo è soggettivo, però una volta cotta non lasciatela nell'acqua. Adesso sono passati gli altri 15 minuti, la tiro fuori, perché se la lasciate nell'acqua, esternamente dopo quando la tagliate vi si disfa. All'inizio non l'avevo sgrassata, la sgrasserò poi dopo da freddo, è tutto più facile, ma se volete sgrassarla prima fatelo pure, l'importante è sgrassarla. Metto in frigorifero almeno 4 ore, diciamo che magari la si fa al mattino per la sera, ecco, oppure la sera per la mattina. Vedete ha un pochino di grasso sopra perché prima non l'avevo tirato via, adesso si è rassodato, si è ridotto, è freddo, è molto più facile da tirare via, lo potete tirare via anche con le mani. Nel caso abbiate utilizzato il tacchino oppure il vitello o il vitellone, il brodo di cottura tenetelo per farci un risotto o una minestra, non buttatelo via, invece nel caso del maiale no, perché il brodo non è tanto buono. Ora con un coltello lungo e affilato tagliate molto sottile la carne. Se avete la fettatrice potete usarla tranquillamente, però la fettatrice tende anche un po' magari a disfarla, macinarla, vedete voi come siete comodi. Un consiglio che vi do: per tagliare la carne non ci vuole molto, la salsa ce l'avete già pronta, non preparatela 2 ore prima, ecco, magari fatela 10 minuti prima di mangiarla. Mi preparo un bel piatto unico e con il tonnato ci stanno bene i cetrioli, ci sta bene l'uovo sodo, proprio chiama l'uovo sodo, non l'ho usato per fare la salsa per comodità, però lo chiama. Quindi taglio la mia carne bella sottile, avevo già cotto un uovo sodo, l'ho tagliato a fettine, a spicchi, come preferite, glielo metto vicino di guarnizione, un bel cetriolone tagliato sottile, una bella insalata di fagiolini e pomodoro che con la salsa tonnata stanno benissimo. Dopo prendo la mia salsa che si è bella raffreddata in frigorifero e ce la metto sopra. Quando si parla di uova, maionese, cose così, ricordatevi sempre di usare le salse ben fredde e di non fargli prendere colpi di caldo. Metto la salsa sopra la carne, ne ho fatta una quantità industriale rispetto alla carne, ne ho fatta davvero tanta. Perché? Perché a casa mia ho la mia figliola che quando vede la salsa tonnata la fa fuori tutta. Mettete in mezzo al tavolo e scappate.